Tifoso del Lecce? Sempre. Ecco, che cosa non le è piaciuto e cosa le è piaciuto di questa partita? C'è stato un poco e un poco. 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 C'è stato un poco. C'è stato un poco e un poco. C'è stato... C'è stato un poco e un poco. C'è stato... C'è stato un poco e un poco. C'è stato... C'è stato un poco e un poco. C'è stato... C'è stato un poco e un poco. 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 C'è stato no bogo e no bogo C'è stato no bogo C'è stato no bogo e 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 no bogo e no bogo Grazie a tutti